Non ho trovato nemmeno il tempo per scegliere un vestito Ci hai ripensato, eh? Zitta, e sediti qua, eh? Ma lo sai che è proprio carino qui? Non so, c'è qualcosa di nuovo Fammi indovinare, vediamo Ah, ma forse è il genuano Allora cosa volevi dirmi? Così mi piace Tua, sono tua, è piccale tu, Marella Teresa, che passa? Teresa? Vigite qua Teresa, guarda, guarda che rispetto Teresa, guarda che rispetto su un braccio di scamato Teresa, guarda che rispetto su un braccio di scamato No, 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 no Teresa, fammi rispondo Teresa, mi... Ah, parala, io no